Smara, oggi Es Smara, è stata fondata da Ma el-Ainin alla fine del XIX secolo. La costruzione a cui stiamo girando attorno è il luogo originario della città. Questo influente predicatore di origine maura, che attirava i fedeli dalla Mauritania al Marocco, alla fine del XIX secolo riuscì a farsi finanziare la costruzione in pieno deserto dal sultano del Marocco. Nel 1905 sollevò tutte le tribù tra la Seguiet el-Amra e l'Adrar mauritano contro i francesi, che riuscirono a sconfiggerlo definitivamente solo nel 1910, dopo che l'anno precedente era stato costretto ad abbandonare Smara.